Lavati i capelli, chioma spaventosa! Hai le doppie punte un po'... spente! Tu hai le doppie punte! Cambiamogli in direzione! Frida! Ben, cos'hai combinato? Ho spruzzato vittoria! Va bene, basta causare guai, ragazzo! Non sono stato io, è stata lei! Gwen, diglielo! Conosce questa piccola peste? Non lo riconosco più! Gwen! Perché? Frida, mi dispiace tantissimo per mio cugino! Ma no, migliore amica, non è colpa tua se tuo cugino è svitato! Non puoi sceglierti i parenti! Eh? Gwen? Ti ho detto che mi dispiace! Quante volte vuoi farmelo ripetere? Hm, 96! Cosa l'ha tradita? Eh, i tentacoli! Uscivano dalla cuffia! Lo dicevo! Nessuno porta la cuffia tranne gli atleti olimpici e gli ultraottantenni! Mi dispiace davvero di non averti difeso! Dovevo fidarmi di più! Migliori cugini! Per sempre! Per sempre! Bene! Ora come faccio a tirarti fuori? Ok, andiamo! Vieni, Gwen! È troppo tardi! Ho modificato le condutture per aumentare la pressione dell'acqua! Ora l'accumulo distruggerà tutto il parco! Eh? E tra circa 60 secondi l'accumulo sarà così grande da decimare l'intera città! Gwen! Ci sono! Ascoltate, gente! Fuori dal parco! Scappate! Oh, io non credo! Ciao, amichetta! Lasciami! Ehi! Quello è il saluto dei cugini! Sta attento, Ben! Sta attento, Ben! Mi hai mancata! È meglio se ti impegni di più! Ehi! Vai così, Ben! Smettila! Ben così, Ben! Qui non sono l'unica a non amare l'acqua! Perché ho scelto di diventare inferno in un parco acquatico? Perché posso lanciare le palle di fuoco! Gwen, apri la valvola! Le serviranno i trucchi resistenti all'acqua! Non è ancora finita! Dai, vieni! Ben! Sta a vedere! Oh, giusto! La pressione! Wow! Ha davvero un diavolo! Ben, no! Ben! Ha davvero un diavolo per capello! Oh, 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 oh.